Roma, 17 Gen, esce venerdì 19 gennaio Love and Load, il nuovo album di Arturo Stalteri, tra i pianisti italiani contemporanei più noti in Europa e storica voce di Rai Radio 3. L'opera contiene 12 tracce, 8 composte dallo stesso Stalteri e 4 tributi ad altri compositori, in un CD in cui convivono più fonti di ispirazione, dalla passione per la terra di mezzo di lunga R.R. Tolkien un viaggio inaspettato, al mondo celtico e dell'infanzia raccontati in Tequiro to the sea. L'artista rende omaggio a Bach, improvvisando sul corale Vacheauf, Rooftunse di Estim e rivisita Lady Jane dei Rolling Stones, uno dei brani più classicheggianti della band inglese. Composta da Kate Richards, si rivolge poi al Rino Gaetano di Agapito Malteni il Ferroviere, in ricordo della sua collaborazione il cantautore, sua Il pianoforte e le tastiere de Ma il cielo è sempre più blu e degli album Mio fratello e figlio unico e Aida, per questa sua rilettura Arturo ha addirittura scomodato Frinerich Chopin.